Eravamo rimasti. Dopo quella terza telefonata ho chiamato per l'ennesima volta mia sorella, insistendo perché sentisse un medico. Lei pensava sempre fosse il raffreddore, che quell'anno non le era ancora venuto. I suoi raffreddamenti erano sempre difficili da gestire perché la mamma complicava ogni cosa. Chiamare il medico e prendere medicina, anche solo un'aspirina, le sembravano un'impresa sovrumana. Aveva rimandato per anni un'operazione ambulatoriale per togliere una cataratta e quando era stata costretta a farla l'aveva affrontata come se dovesse fare un trapianto di cuore con sceneggiate, tragedie e lacrime. Alle 9 di sera ha suonato il telefono di casa e ha risposto Luca. Era Stefano, da casa della mamma. Diceva che la guardia medica, sospettando un'infezione alle vie urinarie, aveva consigliato di portarla in ospedale. Non sembrava ci fosse da preoccuparsi, ma per prudenza la stavano accompagnando in ospedale in macchina. Il cuore ha cominciato a battermi veloce, come un automa. Ho buttato in valigia 3 cose per la notte e telefonato alla babysitter perché venisse a dormire da noi. In meno di mezz'ora correvamo sull'autostrada. Sapevo che non l'avrei più rivista viva. In viaggio ho cominciato a chiamare freneticamente. Porta una sfiga sta donna. Porco Dio. In viaggio ho cominciato a chiamare freneticamente chiunque. Dal mio compagno di banco del liceo al sindaco di Ferrara, incontrato una volta alla presentazione di un libro. A tutti domandavo se conoscessero un medico al pronto soccorso che mi potesse spiegare cosa stava succedendo veramente. Mia sorella intanto diceva che l'avevano portato in rianimazione. Io con la mano sinistra stringevo la mano di Luca e con la destra telefonavo alla responsabile del pronto soccorso, a mia sorella, al mio compagno di banco, a mio cognato e fissavo la notte sull'autostrada completamente libera davanti a noi. Erano le 10 di sera, era lunedì, non c'era nebbia né traffico né stelle. Abbiamo volato su quell'autostrada, ma quando siamo arrivati la mamma era morta da mezz'ora. Il pronto soccorso dell'ospedale di Ferrara era deserto, era passata da poco mezzanotte. Donatella e io ci siamo incontrati in un corridoio silenzioso sotto la luce al neon. Ci siamo abbracciate forte. Mi ha raccontato piangendo dei momenti concitati del viaggio verso l'ospedale. Pochi minuti da casa della mamma lì. Ha detto che la mamma parlava, che non sembrava tanto impaurita né sofferente, che all'arrivo le avevano misurato la pressione e non l'aveva nemmeno alta. Poi nel silenzio spettrale dell'ospedale, a quell'ora di notte, siamo andati dal medico che l'aveva soccorsa, una signora sui 50 anni, piccola e robusta, i capelli nerissimi e ondulati, sciolti sulle spalle, l'ombretto viola acceso sulle palpebre. È stata lei l'ultima persona a parlare con la mamma e dopo averci detto cos'era successo ha aggiunto che dalle poche parole che si erano scambiate aveva capito che era molto simpatica. Le sono stata grata per averlo detto. Alla mamma sarà piaciuta la dottoressa con l'ombretto viola. Le sono sempre piaciute più le donne degli uomini, soprattutto quelle brune. E più erano eleganti e truccate, più le piacevano. Di quella dottoressa avrà apprezzato i capelli neri e l'umanità. Sicuramente avrà pensato, si vede che è buona di animo. La dottoressa ci ha raccontato che subito dopo l'arrivo al pronto soccorso la situazione era precipitata e la mamma era diventata cianotica.
che l'avevano intubata e sedata, che era morta in meno di 2 ore, senza soffrire, forse per una rottura della aorta, forse per un aneurisma polmonare. Avevo chiesto che non le facessero l'autopsia, lei non avrebbe mai voluto. Odiava gli ospedali, le operazioni e il sangue. A 21 anni, sposata da poco, le avevano tolto la milza d'urgenza, ma da allora non aveva avuto più niente di grave, a parte un banale raschiamento durante la menopausa, che lei naturalmente aveva affrontato come una tragedia. Per il carattere della mamma la sua è stata una morte ideale, veloce, non cruenta ma drammatica. Come sempre è stata lei, una morte impaziente, fatta senza guardare come il suo arrosto.